Bella raga, ciao a tutti, il comandante veneziano, torniamo su FIFA 16, la mod classic e raga, siamo primi in classifica perché mancavano 2 giornate, però ho dovuto riavviare il torneo, ho simulato fino appunto alla quarta giornata perché ho installato la nuova patch che praticamente adesso ho tutti i campionati di Serie A disponibili, quindi infatti l'idea di fare una maratona di campionati di Serie A retro è molto forte, la tentazione. Quindi siamo qua di nuovo, mancano 2 partite e vediamo se adesso forse in maniera manuale riesco a mettere qualche stadio, diciamo, originale, con lo scoreboard della Champions League, non quello dell'epoca, ma ne ho il più vecchio che ho trovato, quello del 2003. Vediamo se tanto qualcosa ho selezionato. Siamo in corsa ragazzi, siamo in corsa. Abbiamo fuori Viercomodo, c'è Bonetti però, c'è il signor Bonetti. Vediamo se ho azzeccato qualcosa che purtroppo. Il grande problema di sta patch è che pestata a livello di stadio, robe così. Vediamo. Comunque aperta la Serie A dagli anni 70, mi sembra. È qualcosa di veramente bellissimo. La tentazione c'è, raga. Vediamo, staremo a vedere. Intanto vediamo se sono riuscito a selezionare almeno il Ferraris. Oh. Ragazzi, c'è il Ferraris, godo. E ce la c'è. Robe incredibili. Robe grandi, fine. Dai che andiamo. Dai, almeno siamo il Ferraris. E andiamo, Sampdoria, Stella Rossa. Girone ancora aperto. Diciamo che ero secondo nel torneo precedente, che purtroppo ho perso per installare la patch 5.0 se non erro. Però devo fare 2 vittorie, sperare almeno non posso falso, non mi ricordo di chi sinceramente, forse proprio della Stella Rossa, ma vabbè, adesso siamo un punto sopra, quindi siamo circa là. Attenzione Dossena, la Sampo alla finale, le prime 2, c'è la prima di ogni girone, di 2 gironi, come si dice, se la giocano in finale. Scusate raga, sono un po' così, sta diluviando il Ferraris. Mihailovic, grande Sinise. Attenzione, molto bene. Almeno abbiamo anche delle sovraimpressioni già un po' più fighe. Però non esco, per Sky Sport non mi esce, non capisco il perché. Veramente cioè impestata da questo punto di vista la patch. Il pacciotto, come si suol dire. Da questo punto di vista PES è fatto meglio. Dossena, il DOS, Katanez è purtroppo la cicca il Kata. Sarebbe bello arrivare in finale con i Doriani, come nella realtà. Bonetti, il Mancio, la perde il Mancio, peccato. Siamo al 16°. Attenzione alla Stella Rossa. Ferraris è in festa, la Samp vuole la finale, la pretende. Perché adesso non trovo lo stadio, magari metto un altro stadio che ci può somigliare, ecco. Perché chiaramente non ho tutti gli stadi. Poi devo sempre selezionarlo manualmente, devo un attimo andare, come si dice, mettere il gioco in finestra, domaroni, detta proprio simpaticamente. Ok. Pioggia devastante qui a Genova. Attenzione, però qua si apre un pertugio. Il Mancio per Vialli. Vi prego Vialli. Niente. Dominio Doriano, ma non basta. Occhio. No! No! Che caga... Bella. Attenzione Mancini, incredibile qua. Giocata del Mancio. Attenzione per Vialli all'82esimo. Vialli, The Punisher, punisce la difesa serba.
Jugoslava, come volete voi. Grande Vialli. Ocio. Vialli bellissimo. Per Dossena. Dai, ti prego, portiamola a casa. Giochiamo difensivi adesso. Pancev. Ci invola Pancev purtroppo. No, che culo, proprio là. Non ci credo. C'è andata di lusso. Porca di quella vacchissima. Eccola la cagata. Madunina del signor. Manca poco però. E ancora Gianlucaccio. Vittoria pesante, forse già qualificazione in finale, speriamo. Vediamo la classifica. I CTV al 2. Un dominio. No, ancora no, cazzo. E l'ultimo è proprio contro il PSV di Eindhoven. Sempre in casa, ok. 7, 8, basta un punto. Un punto e siamo in Champions, siamo in finale. Dall'altra parte... Benfica o Marsiglia. Beh, in realtà anche il Barça è... Solo Dinamo Kiev è fuori dai giochi. Vai raga, siamo contro il PSV. Ci basta un punto per la qualificazione alla finale. Vai. Siamo contro il PSV di Romario, se non erro. Sì. Attenzione. Bonetti. Ora il cross. Attenzione, mamma mia. Rimessa, ma... No, calcio d'angolo, scusate, corner. Attilio. Mancini da te tempi. Qua Mancini oltre a Koeman. Non è Rambo, però. O Ronald. Rambo o Ronald. Dopo il giustiziere della Samp nella finale di Wembley. Nella realtà. Bravo Mannini, attenzione. Che Samp, signori. Signori, che Samp. Peccato. Il PSV può solo vincere per andare in finale. Il grande Bonetti. Dossena, grandissimo frageggio Doriano. Per Sereso. Come vola Sere. Vialli. Non ci credo, gol strepitoso. Grande Vialli. 1-0 Samp. Il Ferrari si esplode. In questo momento, ragazzi, è finale. Tifosi genoani, secondo me, leggermente, ma proprio no, che cagatissima. Mamma mia. Leggermente preoccupati, che culo. Vialli. Gianlucaccio Lombardo. Peccato, era bello il passaggio per Attilio. Ma recupera. Fuori, bisillabo di felicità. E Gennarino Gattuso. No, erroraccio per cantare Gennarino Gattuso, ho sbagliato. No,
Ottimo. Bonetti, Bonetti, Bonetti. Sereso. Bonetti. Calcio d'angolo. Il Bonnet. Lombardo, peccato. Mancini. Mancini. Mancini cos'è? Rigore. No, rigore questo però. Ma dai. Rigore nettissimo per la Doria. Catanez. Gianluca. Peccato. No, ma questo fischia questo fallo. E veramente. Don not parole, signori. Romario. Bello, madonna, grande, grande Pagliuca. Portiere strepitoso Pagliuca. A volte fa un po', insomma, certe parate di Pagliuca sono proprio di fotografi, però ragazzi. Gianlugaccio, lei Gianlugaccio. E Gianluca Pagliuca lei. E Gianluca Pagliuca lei. Lombardo. Attenzione, attenzione. Fallaccio. No, palla piena. Bisogna anche essere sportivi. Dobbiamo giocare in maniera corretta e rispettosa. Non ci credo con il Lazio di Mancini. Errore del portiere olandese. E il Mancio 2-0, ragazzi. Cagatissima del portiere olandese. It's incredible, Kuma. It's incredible. Romario, Romario, bel numero di Romario. Mamma mia, che gol del PSV. Accorcia le distanze. Il PSV di Eindhoven. Bel gol, complimenti. Partita che non è finita, raga. Molto bene. No, Fioi. Mamma mia, meno male. 1-2 micidiale. Fioi non è finita per niente. Grande PSV. In grande ripresa. Tanto di qua sembra il Benfica, In questo momento il Benfica è in finale, se non erro. Ottimo. Calcio, bravissimi. Sereso, Sereso. Molto bene. Attenzione, Sereso. 3-1. La Samp è vicinissima alla finale. Dopo lo spavento del quasi 2-2. Occhio. Mamma mia, traversa.
È stato un bel passaggio. Comunque quello mi ha chiesto perché non ti cambi, perché raga, non ho cambi. Quello è il problema, giocatori scarsissimi. Chiaramente la moda è fatta bene, ma è che ci sono 2000 giocatori, quindi ci sono sì giocatori, ma molto molto più scarsi purtroppo. Quindi perché sto PSV non si sa, ma può sempre rompere in mano, anche se ripeto, basta un punto. Buono. Attenzione. Mancini. Si è reso. Bello. Sono un tiro un po' di merda, Mancano 25 minuti. Brutta questa. Attenzione. Fuori gioco. Catanez. Bonetti. Occhio. Si è reso. Attenzione Romario. Bonetti. No. Bella questa azione del PSV. Occhio. Porca miseria, oh. Prova tutto per tutto l'Eindhoven. Gol. Grande Gianlucaccio. Siamo un po' in difesa, va. Vai Bonetti. Bonetti si ingola per Vialli. Vuole strachiuderla. Qua bella parata dell'olandese. Occhio. 6 minuti, dai che è finale. Guarda che numeracci. Attenzione Vialli. Niente. Fallo. Fallo contro, bellissimo. Ragazzi, è finalissima. La Samp vuole in finale come nella realtà. Genova esplode. E godo. Ottimo 3-1. Penso Sampdoria Benfica, sì. Sampdoria Benfica. C'era ancora la maledizione di Bala Gutman, chissà. Vediamo se sono riuscito a selezionare Wembley. Sì signori, ho selezionato Wembley. Sì, sì, però c'è un problema. Scusate ragazzi. Chiedo venia. Eccoci qua.
Finalissima di Champions. Sampdoria Benfica. Fallo. C'è già tensione, ragazzi. Rui Costa, cazzo. Attenzione a Rui, fiori. Guardalo. Bonetti. Grande Bonez. Vialli. Partita veramente per il popolo doriano non importante, più. Kennedy. Brito. Roba nostra, roba nostra. Dossena. Vedi Attilio. Attilio per Vialli. Vialli lancia Bonetti. Sereso, proprio Vierco Drotto. Fallo. Dossena. Mancini. Non si riusciamo a, come si dice, modificare la storia. Lombardo, mamma mia. Rimessa no, fallo. Vai Attilio, regalaci il The Dream, Attilio. Attenzione di testa. Non ci credo, fuori di niente. Dai fiori. Dai però. Guarda che Buso. Brutto fallo, non lo fischia il vantaggio, meglio così. Lo fischia. Yellow card. Attenzione ancora Rui Costa. Pericolosissima questa. Poi, le punizioni non sono un bel ricordo nelle finali di Champions per la Samp. Posso. Questo è brutto. Mamma mia, cosa si è mangiato. Finale veramente dura, si vede. C'è troppo in gioco. Benfica per la maledizione. La Sampdoria per l'Eternity Glory. Attenzione Bonetti entra in area, vai Bonez. Peccato. Perché Paolo Sousa è una bella squadra Benfica,
Dai, che balle. Le dura, le dura, le dura. Cosa ha fatto Brito? Numeraccio di Brito. Gol. Mamma mia. Però sta dominando il Benfica adesso. Non mi piace questa che sport. Only Benfica. Grandissimo. Oh. Questo è un grande intervento di Lanna e che va bene così. Partita un po' collosa, ma ci sta. Adesso calma, ragazzi. L'impresa è possibile. Brutto fallo, è tesa, la Samp è tesa, sai che la posta in gioco è troppo alta. È meno male che ho un arbitro che il cartellino non facile, per fortuna. Attenzione. Bravo Pagliuca. Mancini per Dossena. Si invola la Samp. Vialli ancora per Dossena. Attilio. Vialli. Cerca Spiazio Vialli. Peccato, però adesso la Sampdoria ci crede. Vai Samp. Per il sogno. Lombardo. Attilio la messa. Attilio la messa. Incredibile, Attilio esplode. Attilio esplode. Non ci credo, Attilio Lombardo 1-0, 1-0 Samp. Adesso però sarà un secondo tempo di sofferenza. Ocio. Buttala su, buttala su. No. Occhio. Ragazzi, per un po' basta squadre italiane, però dalla prossima. E per capire però se volete il campionato o continuo con la storia della Champions. Calma però, bisogna vincere questa, Mancini. Dopo che ho fallito col Napoli, attenzione, il Benfica è... Ne ha messo benissimo sul Benfica. Ragazzi. Questa non è simpatica, è da solo. Bravo Pagliucco. 66esimo. Gianluca, rinvio osceno. Giochiamo un po' in difensiva. Bello. Mamma mia, calcio d'angolo. Cerezo. Ossena. Dai, il contrario della realtà, 1-0 per noi, dai. Questo è un brutto contropiede anche, Paolo Sosa. Aia, gol.
Mamma mia, fuori gioco. Graziati. Questo è Gutman. Metti, bravissimo Attilio, che giocatore. Man of the match Attilio. Mannini, Mannini. Mancini, Mannini, Mancini, Mannini. Vialli. Peccato, Bonetti. Dossena. Attilio, siamo al 78esimo. La Samp ci crede. Attilio ha avuto. Dossena. Fuori giochissimo, fuori giochissimo. Ma no, dai, ha lasciato il vantaggio e si incazza il Benfica giustamente qua, eh. Mancano 7 fottutissimi minuti. Attenzione Mancini, è lungo, purtroppo è lungo. 5 minuti ragazzi per un sogno chiamato Champions. È un bruttissimo fallo. No, adesso. Non perderla, bravo Bonetti. Attenzione, Vialli. E la Samp è campione d'Europa. Incredibile, raga. Incredibile Samp. Vialli ammonito, apre il fallaccio di prima. Abbiamo vinto a Champions League. Signori, la Sampdoria è campione d'Europa. Immagini spettacolari da Wembley. Superb, come superb. Benfica distrutto, non vince più. Il Benfica non sa più vincere. Ah sì, è vero. Campione, oe. Sarebbe stato bello vedere la Sampdoria vincere la Coppa dei Campioni nel 91-92. Alzala Mancio, alzala. Oh, signori, la Sampdoria è campione d'Europa! Bellissimo. Grande Samp. Wembley in festa. Il popolo doriano piange. È tutto. Abbastanza. Meraviglioso. Bellissimo come l'altra. Si vede che è un'altra coppa in realtà, va bene. Buono, andiamo a vedere un po' lo score. Ce l'avevo fatta ragazzi, it's incredible. Allora, vediamo un po' i risultati. Allora, player della competizione Aguas, scusate per la come si dice, top scorer Laudrup Barcellona da solo, assistman Begirstein. Ok, quindi Barcellona domina queste classifiche, ma fotte sega, e il giocatore del Benfica vince il premio MVP. Raga, ci becchiamo per i commenti finali. Ragazzi, eccoci qua.
Albo d'Oro, la Sampdoria porta a casa il titolo finora sulle squadre italiane, pazzesco. Questa è la stagione di prova ovviamente, quindi per questo c'era 99-2000 così, poi vabbè qua Benfica, Barça, Scarpa d'Oro, Assist Man, ma conta fino a un certo punto, perché la Champions va alla Sampdoria. Stagione 92-93, non ho ancora deciso con chi cominciare, voglio capire anche se volete il campionato o se continua la Champions. Un saluto dal Comandone Veneziano. Ciao!